Ciao ragazzi, io sono Wendy e vi do il benvenuto ancora una volta nella nostra casa. A volte prendere il solito caffè del mattino sembra un gesto scontato, qualcosa che facciamo col pilota automatico senza dargli valore. Ma la verità è che non apprezziamo queste piccole attività come meriterebbero. Spesso siamo troppo di corsa per accorgerci della bellezza che ci circonda. Penso sinceramente che non dovremmo aspettare di passare attraverso situazioni difficili o traumi per iniziare finalmente ad apprezzare le cose semplici e le nostre abitudini. La vita è fatta di questi istanti e aspettare un momento perfetto o una lezione dolorosa per essere grati è un errore che facciamo in troppi. La felicità, quella vera, si nasconde proprio nella normalità. Quindi mettetevi comodi e lasciatevi trasportare da questa energia calma e positiva. Iniziamo questa giornata con il piede giusto, mettendo amore in tutto quello che facciamo, dalle pulizie più banali ai momenti di relax. Abbiamo già rifatto i letti. Adoro quella sensazione delle camere che prendono aria, il profumo del mattino che entra e spazza via il sonno. Ma adesso, per rendere tutto ancora più leggero, è arrivata l'ora di farci aiutare dal nostro fedele robot per pulire i pavimenti delle camere. E mentre il robot fa il suo lavoro, io mi dedico a lavare le stoviglie della colazione e a rimettere al loro posto quelle della lavastoviglie. Potrebbe sembrare una noia, ma per me è uno di quei momenti proprio da godersi fino in fondo. Credo che esistano dei compiti che, se fatti con lo spirito giusto, diventano quasi una terapia. È un momento che somiglia molto a quando stiro. Le mani si muovono da sole e la mente finalmente si libera, si riflette, si mettono in ordine i pensieri e in qualche maniera si medita. C'è qualcosa di profondamente calmante nel vedere l'ordine che ritorna, pezzo dopo pezzo, mentre fuori il mondo corre e qui dentro tutto si ferma. Mentre sistemo i piatti e sciacquo le tazze, non penso alla fatica, ma alla fortuna di avere una casa di cui prendermi cura. È in questi piccoli gesti ripetitivi che trovo la mia centratura. Non serve sempre sedersi in silenzio per meditare. A volte basta il rumore dell'acqua e il calore di una cuscina che si sta mettendo a nuovo per sentirsi in pace con se stessi.
Aprirò il nostro tavolo da pranzo allungabile per pulirlo bene anche l'interno. È una di quelle zone che spesso dimentichiamo, ma dove le briciole amano nascondersi. Per questa pulizia mi piace tantissimo usare un semplice detergente per i vetri. Lo trovo perfetto per superfici come queste, sia per il legno lacato del piano che per le gambe in ferro. Lascia tutto senza aloni e super brillante con un solo gesto. Passerò il prodotto anche sulle sedie, dedicando loro la stessa attenzione. Come potete vedere, questo set è uno dei pochi pezzi che abbiamo deciso di portare con noi nella casa nuova. Non li abbiamo cambiati durante il trasloco perché ci piacciono ancora moltissimo e sono praticamente nuovi. È bello quando un mobile riesce a trovare il suo spazio anche in un nuovo ambiente, mantenendo intatti i ricordi e la sua funzionalità. Visto che molte di voi me lo chiedono, il tavolo è di Mondo Convenienza, mentre le sedie sono di Ikea. È la prova che non serve spendere una fortuna per avere un angolo pranzo accogliente e resistente nel tempo. Basta un po' di cura e dei prodotti giusti per farli sembrare come appena comprati, anche dopo un trasloco. Con un briciolo di pazienza e i gesti giusti, la cucina e la zona pranzo sono pronte. Lascio stare il robot e mi occupo personalmente del pavimento in questa stanza. Vi mostro una piccola coccola che mi sono concessa in questi giorni. Un mini acquisto fatto da Lidl. Sapete che non serve spendere grandi cifre per rinnovare l'aria di una stanza. Ho preso questo set di 3 canovacci, che trovo davvero deliziosi. Ma il pezzo forte è questa tovaglia. Guardate questo verde pastello, non è meraviglioso? Con questi fiori primaverili mi sembra di avere in casa un bellissimo prato fiorito. Mi trasmette subito un senso di pace e di freschezza, proprio quello di cui avevo bisogno per accogliere la nuova stagione. Non ho resistito e ho messo a lavare i canovacci nuovi, ma adesso è arrivato il momento di pensare al pranzo. Guardate questa pentola. Mi ripeto ogni volta che dovrei cambiarla, ma tra una cosa e l'altra la testa vola sempre tra 1000 pensieri e me ne dimentico. Succede anche a voi, vero? Non siamo perfette, ma facciamo sempre del nostro meglio. Oggi preparerò un riso con verdure e un tocco di pancetta dolce a cubetti. Inizio facendo rosolare la pancetta da sola in padella, così sprigiona tutto il suo sapore. Nel frattempo ho già lavato il riso e tagliato una carota. È un piatto semplice, ma amo come i colori delle zucchine, dei fagiolini e della carota si mescolano insieme.
È un vero inno alla primavera. Per dare un'anima a questo piatto aggiungo un mix di aromi che adoro: olio, sale, un tocco di cumino e paprika. Aglio e cipolle in polvere per la sapidità e infine la curcuma, che donerà un colore dorato bellissimo a tutto il riso. Una bella mescolata e lascio che i sapori si fondano tra loro mentre tutto cuoce lentamente. Ma noi non restiamo certo ferme a guardare la pentola. Mentre il riso si cuoce, ne approfitto per lavare velocemente il tagliere e tutto ciò che ho sporcato. Sapete quanto ci tengo. Preferisco godermi il pranzo sapendo che la cucina è già in ordine. Così dopo passo a rilassarmi davvero senza il pensiero delle stoviglie sporche che mi aspettano. Era finito il gel per il bagno, quindi ne approfitto per preparare un'altra bustina seguendo le istruzioni. Ma oggi voglio fare qualcosa di più. Ho deciso di scaldare dell'acqua per fare al WC una pulizia davvero approfondita. Vedere sul contenuto della bustina Everdrop dopo l'acqua calda e guardate, inizia subito a formarsi questa bellissima schiuma rosa che si alza. Ad essere sincera, non ero sicura se dovessi aspettare ancora un po' perché la schiuma arrivasse proprio fino al bordo. Quindi ho deciso di aiutarmi io con lo spazzolone per distribuirla bene ovunque. Dopo averla lasciata agire per qualche minuto, passo a pulire tutto con cura e risciacquo. È un piccolo esperimento, che però mi dà la certezza di un'igiene profonda in un punto così delicato della casa. Ho usato una di queste bustine da 100 grammi per questa pulizia. Per completare l'opera, uso anche il gel WC classico e l'anticalcare di Everdrop per le altre superfici. Devo dire che la fragranza è ottima, fresca e per nulla aggressiva, ma è sulla performance che voglio soffermarmi. Vi garantisco che è una delle migliori. Si vede proprio a occhio nudo la differenza e si sente quella sensazione di pulito vero che dura nel tempo. Tutti questi prodotti di Everdrop che abbiamo usato oggi mi sono stati regalati grazie a una collaborazione. Tuttavia li ho messi alla prova seriamente perché volevo vedere con i miei occhi se funzionassero davvero. I risultati li abbiamo visti insieme. Se decidete di provarli per le vostre pulizie di primavera, vi ho lasciato un link nella descrizione. Utilizzando il mio codice personale potrete usufruire dei sconti che arrivano fino al 20% sulla vostra spesa.
Mi sono lavata bene le mani e finalmente il riso è pronto. Non potete immaginare che profumo delizioso e che colori meravigliosi. Per completare il piatto e renderlo ancora più fresco, ho deciso di tagliare un po' di pomodori freschi da aggiungere come contorno. Un tocco di rosso non sta affatto male vicino al giallo del riso. Buon appetito anche a voi se state mangiando! La primavera si sente già nell'aria, specialmente con il profumo del bucato appena fatto che invade la casa. Ragazzi, godiamoci questa stagione non solo nei momenti di grande gioia, ma in tutti i piccoli istanti che la vita ci regala ogni giorno, anche quelli più semplici. Vi mando un forte abbraccio di cuore e noi, come sempre, ci vediamo nel prossimo vlog di Wendy. Ciao!